e se potesse ancora qui piena corta 10 subito sinistra 2 meno in destra 4 meno corta piena apre 30 attenzione dosso sinistra 4 corta subito destra 4 più piena subito sinistra 4 meno subito destra 4 più piena 50 sinistra 5 30 scicla in destra 2 elementi attenzione al gradino per sinistra 3 subito ritarda destra 4 meno frena subito sinistra 2 meno subito destra 3 meno piena continua 5 subito sinistra 5 in destra 4 più per attenzione sinistra 5 in aletebre destra 3 più corta stringe subito sinistra destra 5 lascia diventa alla casa ritarda 4 lunga subito sinistra 4 piena al cartello chiude la zebra 2 scivola 2 scivola per ritarda destra 2 subito sinistra 3 meno lascia subito sinistra 3 meno lascia per verde destra 3 più corta subito sinistra 5 30 destra frena sinistra 4 meno corta subito destra 5 diventa 4 più lunga chiude il muro chiude 4 il muro in sinistra destra 4 più piena subito sinistra 5 lunga in sinistra destra 4 corta subito sinistra 5 subito sinistra 5 diventa le zebbre 2 più corta in destra 5 diventa 4 più piena apre per sinistra 5 sudosso subito ritarda le zebbre destra 2 più destra 2 più subito sinistra 3 subito destra sinistra 5 diventa 4 meno lunga continua 5 in ritarda il muro sinistra 4 corta piena apre per alla casa destra 3 meno in sinistra destra sinistra 5 pieni subito destra 4 corta subito sinistra 4 più piena per destra sinistra stop destra 2 in sinistra 5 lunga diventa il cartello 4 più piena per alle zebbre in ritarda destra 2 più in ritarda sinistra 4 piena in destra sinistra 4 corta veloce subito destra 5 in ritarda sinistra 4 più subito destra 4 più piena lascia in attenzione destra 4 stop subito sinistra 2 più lunga lascia continua ritarda 4 più piena 50 a rovescio a rovescio a rovescio destra 4 più corta veloce lascia in destra 4 più veloce lascia zebra tornante destro zebra tornante destro subito sinistra 4 più piena diventa ritarda tornante cieco veloce a rovescio in destra 3 subito sinistra 2 più in destra sinistra destra 4 corta veloce subito sinistra 3 più subito destra 2 più in sinistra 2 più subito destra 5 chiude 4 più piena subito sinistra 5 50 alle zebbre destra 2 meno in sinistra 1 subito destra 5 in destra sinistra 4 corta piena in sinistra destra sinistra 4 lunga frena subito destra 1 in sinistra 1 par alla zebra destra 2 più subito sinistra 5 in attenzione destra frena subito sinistra 3 corta in sinistra frena destra 3 meno subito sinistra 2 in destra 4 più piena chiude rovescio 4 stop subito sinistra 1 per destra stop subito sinistra 2 più subito destra 3 corta sporca continua 3 più corta veloce in sinistra 3 meno vai continua 4 più piena in ritardo destra 3 stringe subito sinistra 5 70 90 attenzione ritarda sinistra 4 frena subito destra 2 meno in ritardo sinistra 3 diventa 2 meno subito attenzione ritarda le zebra destra 2 meno chiude per ritarda sinistra 3 meno lunga subito destra 5 chiude le zebra 4 meno corta veloce per destra 5 subito attenzione sinistra 4 stop subito destra 2 subito sinistra 3 più piena continua 5 30 destra 5 chiude 5 me lo frena subito sinistra 5 subito destra 4 più stop alla fine subito sinistra 2 più scusami in destra 4 più piena in sinistra 5 30 attenzione ritarda destra 4 più corta frena in amoro sinistra 4 stop chiude 2 meno subito destra 5 30 sinistra destra 4 più subito sinistra 5 apre 70 destra sinistra 4 più veloce subito destra 5 in ritarda sinistra 5 per la corta subito sinistra 5 100 destra 5 100 scusami attenzione sinistra stop destra 2 più lunga lascia destra 2 più lunga lascia subito sinistra 5 in destra 5 70 attenzione sinistra stai al centro chiude 1 la cappella subito destra 5 70 cazzo la luce tranquillo ai cartelli sinistra destra 4 meno subito sinistra 4 lunga lunga 50 ritarda sinistra 4 in ritarda destra 4 più corta veloce lascia 30 ritarda ritarda molto alle zebra destra 4 più lunga stop alla fine subito sinistra 3 più 2 tempi lascia fine destra 5 chiude 5 meno piena 30 destra destra stai al centro più 2 4 più subito sinistra 4 veloce subito destra ritarda molto a cartello sinistra 4 lunga subito destra 5 per scicandessa 3 elementi subito destra 4 sull'osso pieno in sinistra 4 meno veloce per no destra 4 subito sinistra 4 piena per tornare destro leva subito sinistra destra 5 bravo vai 30 attenzione sinistra 1 per destra 5 chiude 4 più lunga piena in sinistra 5 per destra 3 meno subito sinistra 2 in ritarda le zebre destra 4 più piena lascia 70 ritarda le zebre sinistra 4 meno lunga stop alla fine subito destra 2 meno in ritarda la zebra sinistra 2 subito destra 1 lascia continuo a ritarda rovescio 4 lunga stop bravo subito tornate sinistra su fine 50 9 944 preso bravo 3 3